Perché, perché sì, perché no, perché non voglio, perché non voglio, perché non mi piace. Taci dico, taci tu, o gran portrò, signor sì, o nessuno di più. Andiamo, adio boneco, adio boneco, è simpace, basta, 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 basta. Good evening, everyone, and thank you for coming tonight. Immediately, as we begin this concert, allow me to tell you that every time we perform, we would bring with us all the traditions, styles, principles, and philosophies established by all the generations. Grazie. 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 Grazie.